Bella a tutti ragazzi, amici di X Games, siamo qui oggi in questo primo video di FIFA 14 in compagnia di Edo. Bella a tutti! Faremo FIFA 14 Next Gen PlayStation 4 over 9000 in un 1 contro 1. Tu sia Atalanta. No. Oh, per sbaglio. Dai, facciamo squadre serie. Si parte, però io le ho perse tutte le partite, quindi io adesso faccio scrivere a caso e vediamo quello che succede. Sì, vabbè, con il Napoli. Oddio! Con il Napoli puoi vincere. Forse siamo a pari livello. Comunque, per la precisione, io sono milanista. È vero. E fa sempre la Juve. È vero. Oddio. Contro Edoardo uso sempre la Juve. Perché perdo sempre. Lol. Ah, comunque non fate i sniffling di Milan dislike. Grazie. Oh, Sì, io sono sempre sicuro che adesso metto sul difensivo. No! Dai, dovevo farti il pallonetto. Ah, comunque anche Edo ti fa Milan. Yes. I dislike. Raga, poi non sapete che difficoltà abbiamo a giocare perché davanti abbiamo una collector che deve reggere il cellulare con cui registriamo. Oddio! Abbiamo la collector in basso, gigante come non lo so però. Gol! Mi aspettavo un gol. Oh! Dai! Mamma mia, la presa ferrea. Bello. Come si chiama l'arbitro? Devo scoprire. Chinese Wall. Hanno dei nomi tarocchi. Infatti, per me li prendono dai nomi dei piatti che vendono ai sushi wok. LOL! Cosa fa? Sta a prendere il tempo. Chiellini non si è visto, Chiellini non si è visto ma ha chiesto ad Hamsik di non farsi mordere, almeno lui di fare il non cannibale, non come Suarez. Lui. E ora farete, parlate ancora del morso, dislike. Questo Se lo li fate. facciamo solo incazzare. Dopo le tieni tu le cuffie. Dai, partita equilibrata. Poi questo numero lo chiamerò Ledomo, che non mi ricordo neanche come l'ho fatto. Ledomo! Attenzione! Si è visto un Buffon da sicurezza. Buffon si è visto un treno passare davanti. Buffon da sicurezza. Oh! Che manovra in avanti. Te l'ha mai detto nessuno che hai una fortuna sfacciata? L'ho messo sul divano a inventare il genius. Dai via al secondo. Andiamo a vedere la velocità in cui caso strano viene rimontato da un velocissimo Buffon. Mi fido ancora di
So that the flame push a brainstorm. DH is better form. And then I mention Arnaldo! to rock the whole damn nation from block to block. Don't stop till we see the cop. Moving to a better spot. Hip hop won't stop. Pop blocks and break. Make it even skate. I get a dig for the flesh breaks. Premium will Spanish and damage. Don't imitate. Try to emulate. Fake. Got your taste. Penetrate. Stimulate. When it sound they love to hate. Put your hands in the sky. Don't lie and feel the thrill. And my track gets rocked in the roughest neighborhood. Non puoi fare No, che bug il match! Yes! Pepe Reina! Se ne pari ancora ti faccio un trapianto di capelli da Antonio Conte se vuoi. Te lo giuro! Se goditi! Mamma mia! Io ti amo, Pepe Reina! Oddio! Non ci stava il Impegno! grande. Meritato. Oye muñeca, yo le Niente da pensare. Conte. Oh! Pepe Reina! Conclude. No! Pepe Reina! Perché? Ma io neanche ti compro una lasca se vuoi! Come fai? No, ti guardiamo. Che sto bug? Che bug? Uomo speciale. Non può fare. Chiamata da un mio amico! Anzi, ti regalo una lasca e un caffè, una patatina, un bar, pizza! E adesso ancora Amsic! Amsic! Oddio! Oddio! Vabbè, mi sono fatto praticamente tutto il centrocampo. Tu vai a vendere la lacca Amsic! Attenzione! Numero vuoto! Oddio! Insigne! È impaccatissimo! Oddio! La ripartenza, tanto Tutta la partita, non mi può fare ste robe adesso! No! Reina! Reina! Ti vado... No! Ti vendo il bar! No! No! Calma! Vai! Calma!
Ciao.